Siamo qui per una puntata davvero speciale, siamo qui con un pizzico di emozione perché è arrivato il momento di intervistare il professor Michele Samaia che dopo oltre un ventennio presso il nostro polo ed il dipartimento entra nel gruppo dei pensionati. Buonasera professore, grazie per essere con noi. Professore, vorrei che raccontasse questi vent'anni, questo ventennio che l'ha vista come uno degli attori principali del nostro dipartimento e del Polo San Paolo. È un racconto molto lungo e molto difficile. Sono arrivato a San Paolo nel 99, dunque sono 22 anni che sono qui. 22 anni è un quinto di secolo, ma anche metà di una vita. È vero, prima avevo avuto altre esperienze, ero a San Raffaele, all'Italy, però quella di San Paolo è stata veramente l'esperienza che più delle altre ha modificato il mio modo di essere, il mio modo di vivere. Quando arrivai qui, il direttore del dipartimento era il professor Guido Coggi e vidi anche altri direttori, dopo vi Guido Coggi, Cesare Fiorentini, poi ci fu Anna Maria De Guiglia e infine Silvio Scaroni e Stefano Centanni. E devo dire che con tutti i direttori del dipartimento ho avuto un ottimo rapporto, devo ringraziarli fin da adesso per la pazienza che hanno avuto con me e per la possibilità di interferenza che abbiamo potuto avere. Certamente dal 99 a oggi è cambiato praticamente tutto. Le persone magari sono rimaste anche quelle, la struttura anche quella, ma il modo di pensare, il modo di interpretare la scienza, il modo di fare didattica, tutto quanto è cambiato in maniera che probabilmente non era mai cambiato prima così tanto. Professore, se volessimo dire altre due parole proprio sul Polo San Paolo, com'era nel 99 e come lo vede adesso che siamo arrivati quasi all'inizio del 2022, tra poche settimane? In una parola direi che, a parte le persone che sono cambiate, è cambiato veramente tutto. Il modo di fare didattica soprattutto. Prima gli studenti erano una realtà separata dalla nostra. Nell'aula era difficile avere dei rapporti come li abbiamo avuti adesso con gli studenti. Poi il modo di fare ricerca. Un tempo la ricerca confinava in sfere di influenza molto ben determinate, per dire la biochimica è una cosa, la fisiologia è un'altra, la patologia è un terzo, così via. Adesso i confini fra una materia e l'altra si stanno veramente disintegrando. Non è più possibile essere un biochimico che non sappia qualche cosa di fisiologia, patologia, farmacologia e tutto questo. Dunque è veramente un momento in cui i confini fra le materie, senza parlare dei confini fra stati, dei confini fra culture, eccetera, stanno veramente aggirando. E questo ovviamente ha un impatto molto forte anche su come il singolo docente affronta sia un ambiente come gli studenti, sia un ambiente come la ricerca. Professore, se dovessimo scegliere un motivo d'orgoglio di questi anni o più in generale della sua carriera, quale sarebbe la sua risposta? Ma dunque, la cosa più bella secondo me è stato rendersi conto di come l'interdisciplinarietà può portare a risultati sempre più importanti. Questa è una cosa molto individuale naturalmente, però mi sono veramente toccato con la mano che cosa vuol dire
continuare a essere biochimici, ma sapere che il linguaggio del fisiologo, del farmacologo, del patologo, cardiologo, anestesisti, tutto quanto, capire il linguaggio, perché quello che dovrebbe mantenere i confini che devono sparire fra una materia e l'altra è soprattutto il linguaggio. Vedere questi confini disintegrarsi con l'informazione del linguaggio è stata una cosa molto bella per me. Molto bella perché quando ho iniziato la mia carriera ero molto in dubbio se scegliere biochimica o fisiologia, perché erano le due sfere con le quali più delle altre avevo avuto a che fare. Poi ho scelto la biochimica, però è sempre rimasto qualche cosa del mio vecchio modo di pensare, più multidisciplinare, più generico, eccetera. In questa situazione attuale, questo modo di pensare trova benissimo la sua collocazione. Dunque mi sento veramente avvantaggiato dalle lezioni che ho avuto anche in altre sfere che non erano la biochimica e penso di aver tratto solamente vantaggi su questo. Professore, se potesse scegliere di rimanere qui un po' di tempo in più, qualche altro anno, che cosa vorrebbe raggiungere? Quali traguardi vorrebbe agguantare se avesse ancora un po' più di tempo come docente presso il Polo? Un ricercatore non smette mai di lavorare. Anche quando esce dal laboratorio continua a lavorare perché pensa. Quindi non esiste ancora un lavoro finito. Alle volte vado a vedere i miei vecchi articoli di 20, 30, 40 anni fa e dico sempre, però per Bacco mi sarebbe piaciuto fare ancora questo, ancora quello per andare avanti. Dunque vorrei continuare a fare tutto, se è possibile. Non solo qualcosa, ma veramente tutto. Certamente ci sono le cose più importanti di altre. Queste cose più importanti sarei ben contento di continuare a farle, sia pure più da lontano rispetto a prima, ma di continuare a guardare da lontano e l'evolversi di tutti i progetti che sono iniziati e non sono ancora finiti, ma ai quali ci tengo moltissimo. Ecco, la ricerca è uno dei pilastri del nostro dipartimento. Posso chiederle se ci può indicare verso quali strade, verso quale futuro stia andando adesso la ricerca? La ricerca mondiale sta andando in una direzione che non si immaginavamo. Non ci immaginavamo del tutto qualche anno fa dove sta andando la ricerca adesso. La ricerca biomedica in particolare sta affrontando delle frontiere che non erano neanche lontanamente immaginabili fino a 5-10 anni fa. L'esperienza del Covid è stata illuminante. Senza il Covid io sono sicuro che gli obiettivi della ricerca sarebbero stati diversi da quelli che sono adesso. Il Covid è stato un po' come un ritornare sulla terra, coi piedi per terra. Prima la ricerca volava, in maniera probabilmente sganciata dalle reali esigenze della società. Il Covid l'ha riportato a giù. Ha detto le esigenze della società sono questo, questo e questo. Dobbiamo lavorare su questo e non su cose che, fra virgolette, non servono a niente. Ma non servirà a niente un'esagerazione, tutto serve. Però diciamo che il Covid ha un pochettino ridimensionato da una parte, ma anche sovradimensionato e direzionato la ricerca futura verso obiettivi molto più tangibili, molto più pratici di quelli che avevamo 5-10 anni fa. Ecco, mi piacerebbe poter andare avanti su questo, perché il Covid, speriamo, prima o poi finirà. Speriamo tutti. Però ormai sappiamo che dopo il Covid ce ne sarà un altro. Non finiremo mai
con i problemi da dover affrontare e possibilmente superare. La ricerca deve essere fatta da persone abbastanza flessibili, abbastanza elastiche, da stare dietro a questi cambiamenti. La ricerca si basa sul tempo di risposta. C'è un problema, mi risponderò subito. Chi risponde più lentamente è tagliato fuori. Dunque, qui dove bisogna darsi una mossa. Certi paradigmi, certe convenzioni, certe cose che sembravano assimilate, bisogna rivederle tutte. Non sono un immunologo e non voglio parlare di immunologia, ma alcuni concetti di base dell'immunologia col Covid devono essere riscritti. La stessa cosa vale anche per la biochimica, vale per la fisiologia, tutta qualche cosa va scritta, va ripensata. Ecco, è importante secondo me che nei prossimi anni la ricerca si doti di quegli strumenti necessari per poter cambiare velocemente, prontamente. Quando si manifesta un problema bisogna essere abbastanza flessibili e elastici per affrontare i nuovi problemi, non il problema di prima, il problema nuovo. Grazie professore. I nostri studenti sono tornati a lezione finalmente in questo periodo in cui i contagi paiono essere ancora fortunatamente sotto controllo, e vorrei un messaggio da parte sua a tutti i nostri studenti di medicina, che sappiamo partecipano sempre alle sue attività come la medicina di montagna e tante altre idee che lei ha portato al Polo San Paolo. Gli studenti hanno avuto una parte molto importante nella mia vita professionale. Parafrasando quello che dice un vecchio professore, lasciami stare qui, agli studenti, può darsi che il professore abbia imparato dagli studenti più di quello che gli studenti imparano dai professori. Ecco, penso di poterlo firmare questa dichiarazione. Penso di poterlo firmare perché effettivamente rapportarsi con gli studenti, preparare le lezioni, fare gli esami, rispondere alle loro domande, alle volte può dare quegli strumenti di comunicazione e quegli strumenti insomma che permettono di rapportarsi meglio, non tanto con gli studenti, ma anche da chiunque stia fuori dal campo della ricerca. Agli studenti vorrei dire una sola cosa: imparate a dosare. Voi siete abituati a studiare i libri, le lezioni dei professori, eccetera, ma usate le vostre cellule grigie, come diceva Pearl, per cercare di andare al di là delle nozioni scritte sui libri, delle nozioni che vi danno i professori. Imparate a pensare, imparate a immaginare, imparate a passare quel limite apparentemente imposto dalle lezioni dai libri. Cercate di immaginare quello che può essere veramente, non tanto la vostra esistenza futura, ma quanto anche gli stessi concetti scientifici. Molto spesso vengono riscritti, vengono rielaborati proprio dagli studenti. Posso fare degli esempi a non finire di scoperte biochimiche che sono state espletate e portate a termine da persone molto giovani o addirittura, come è capitato, da studenti. Professore, grazie per essere stato con noi. Prima di salutarci vorrei che desse il suo commiato alla comunità del DIS e del Polo San Paolo. Grazie. Grazie a tutti voi. Penso che dovrete sopportarmi ancora un pochettino. Abbiate pazienza, cercherò di farmi sopportare poco, ma secondo me continuare a frequentare questo ambiente mi darà delle grandissime soddisfazioni e soprattutto, io penso, servirà a me stesso per affrontare questi anni della mia vita. Grazie a tutti.